devi stare attaccato ai freni come al solito no Rago è qua eccolo peso all'indietro grande vale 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 Grazie a tutti. Oh che cuia. Ci sei vecchio? Sei fatto? Oh che cuia. In mezzo a due alberi? Sì, stavolta non hai tutti torti. Cosa? No, eh beh, qui forse pensavo di passarvi in mezzo ma ho detto che ho rinunciato. Oh che cuia? Oh che cuia? Oh che cuia? Oh che cuia?